Ti dovrebbero dare un premio per tutti questi trofei, padrone Hai ragione Questi trofei dimostrano che sono il migliore No, sei il peggiore Hai rubato quei trofei Devi restituirli Non potete obbligarmi se prima non mi acchiappate pigiapesti Oh, ci riusciremo! Supergasso velocità! Aspetta! Abbiamo bisogno di un piano! Ora! Sì, padrone, super robot velocità Ehi, da questa parte gattino Grazie ai nuovi turbopiedi di robot Non ci prenderete mai Ali da super gufetta Schivato, cervello da pennuto Muscoli da super gen Albero sbagliato, zampe da lucertola È troppo veloce, non riesco a prenderlo La mia super gatto velocità non è sufficiente No, non possiamo essere sconfitti No, lui può correre velocemente Ma tu puoi pensare velocemente, gatto boy Jacko ha ragione Essere un eroe non significa solo avere dei poteri Ci serve un piano Coraggio, piccoletti Prendetemi se ci riuscite È veloce, ma non fa molta attenzione Dobbiamo prendere quel telecomando Sei davvero troppo veloce Non ti prenderò mai Mi arrendo Davvero? Finalmente ammetti che sono migliore di voi Pijapiaghe Super Giacomo Mimetismo Sì, sono il migliore Migliore dei pigiapesti Ora Dentro da super cuffetta Cosa succede se premo questo bottone? No Super Robot Velocità Mi vendicherò Super Pijamini Non c'è sempre bisogno di correre veloci per vincere, dopo tutto Sì, il premio per il cervello più veloce va a te